Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione e l'evoluzione karmica del prossimo trimestre. Abbiamo l'eremita e la ruota della fortuna, ragazzi. Direi che è un periodo dove da soli sarà meglio. Ho come questa sensazione. È come se un momento di isolamento, che secondo me sarà ricercato da voi, sarà ricercato proprio per fare un po' il punto della situazione, potrebbe in qualche modo cambiare la vostra sorte. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove potete vedere tutto quello che propongo e in più ci sono i link per i corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono i movimenti energetici. Partiamo con un fante di bastoni, cavaliere di pentacoli, re di pentacoli, due di coppe, abbiamo un 2 di spade, un 9 di coppe, e un 7 di bastoni. Bene ragazzi, partiamo da questo fante di bastoni, che secondo me indica un certo entusiasmo, un certo trasporto, se vogliamo, per una situazione o per una relazione. Andiamo a vederlo. La la, cavaliere di coppe e due di coppe, quindi potrebbe facilmente essere riferito ad una relazione e quindi questo fante di bastoni, diciamo, rappresentare potrebbe essere la vostra energia oppure l'energia del partner. Devo dire che avendo anche queste due carte girate al contrario, credo che potrebbe essere, diciamo, una relazione di tipo un po' superficiale che in qualche modo non riesce ad andare avanti, non riesce a manifestarsi. Il 2 di coppe quando è al contrario parla di una sorta di disequilibrio, del fatto che non si riesca a trovare un punto di incontro. Io credo che qualcuno di voi stia aspettando un passo da parte di un'altra persona, ma non arrivi. Andiamo a vedere il cavaliere. Abbiamo un 4 di pentacoli e la regina di bastoni. Voglio andare a vedere anche il re. 9 di spade e 9 di pentacoli. È come se appunto vi aspettaste qualcosa da un'altra persona, però in realtà avere il 4 di pentacoli qui mi parla della necessità di staccarsi da questo momentum, da questa situazione o da questa relazione. È un po' come se doveste rallentare un pochettino il passo, che è un po' tipico del cavaliere di denari. E mi viene da dire, vedendo anche la regina di bastoni, che avete bisogno di creare nuove strutture, nuove relazioni, nuove collaborazioni, nuove alleanze. Diciamo che la regina di bastoni è la regina della festa, per capirci, e quindi è come se aveste bisogno di ampliare le vostre pubbliche relazioni. Questo ve lo dico perché vi darà la possibilità di trasformarvi in questo re di pentacoli. Guardate, sento come se doveste diventare dei punti di riferimento
nonostante potrebbe esserci qualche carenza finanziaria, carenza caratteriale o una carenza di autonomia, di indipendenza. Potrebbe esserci un rapporto di codipendenza qui, eh? Anzi, fatemelo sapere nei commenti. Andiamo a vedere il 2 di coppe, perché secondo me, infatti, il clou di questo periodo è trovare un punto di incontro o con questa persona, anche se ho l'idea che ci si debba staccare un po' da questa energia, da questa situazione. Ehm, quindi potrebbe essere, diciamo, un equilibrio vostro, di vita vostro, appunto, dove vi sentite più sicuri, dove vi sentite ehm, capi della vostra vita più che dipendenti dalle chiacchiere degli altri, dalle promesse, se vogliamo, anche degli altri. E non importa se in realtà non lo siete da subito, iniziate a proiettare come quest'immagine in modo da iniziare a vivere con quell'energia, no? Tenete presente che quando si lavora con la legge di manifestazione si inizia a visualizzare quello che si vuole raggiungere, cioè il risultato. Nel momento in cui io voglio essere, vi faccio un esempio perché c'è il Re di Pentacoli, un imprenditore, inizio a visualizzarmi come se fossi un imprenditore, però inizio anche a comportarmi come se fossi un imprenditore. E sì, all'inizio è una fantasia, è come se fosse un gioco, però a furia di buttare energia in quella fantasia, in quella visualizzazione, in quel gioco, le cose piano piano si manifestano, si materializzano. Andiamo a vedere il 2 di spade. Cavaliere di Pentacoli e 9 di coppe che avete tra l'altro anche qui. Io vedo come un nuovo inizio, più equilibrato, più in armonia. Tenete presente che il mago è l'azione decisa, ferma, è anche una carta che fa riferimento alla legge di manifestazione, quindi è qualcuno che agisce per ottenere quello che vuole. Vi dico, sia il 2 di coppe che il 6 di pentacoli sono carte di equilibrio, sono carte di incontro, sono carte di qualcuno che riesce a creare un'armonia facendo qualche cosa. Anzi, datemi una carta per il mago. 6 di coppe. Probabilmente c'è da staccarsi da qualche ideologia un po', diciamo, acerba, ingenua. Il 6 di coppe è la carta della favola, la carta della fiaba, dell'amore romantico che si viveva in adolescenza, quello con tutti i cuoricini, i fiorellini, i pizzi e le farfalle. Ok, quindi secondo me c'è un po' da staccarsi da certe idee un po' utopiche o inerente a questa persona o inerente alle relazioni in generale. Perché vi dico le relazioni in generale? Perché abbiamo la regina di bastoni. La regina di bastoni è colei che parla con tutti, come vi dicevo prima, è l'anima della festa, è il centro dell'attenzione. Quindi secondo me si tratta di staccarsi da questa ideologia o da questa persona per iniziare a essere diversi, a essere più se stessi. Perché anche il 9 di Pentacoli, quando è al contrario, parla di dipendenza. È come se doveste prendervi un momento da soli per cambiare il vostro destino. Difatti, qui poi abbiamo un 2 di spade che è una carta di dubbi, è una carta di scelta per la serie vado a destra o vado a sinistra. Si ripete il Cavaliere di Pentacoli che è un po' come se vi dicesse prendetevela con calma, non c'è bisogno di correre, anche perché quando si va piano si riesce a vedere tutto il panorama ed eventualmente a cambiare strada se ci rendiamo conto che non stiamo percorrendo la strada giusta. Vi dico, non sarà subito un successo, mettiamola così, perché il 9 di Pentacoli, il 9 di coppe qui è al contrario, sarà come un inizio un pochettino lento, atto appunto a trovare un punto di incontro, a trovare un nuovo equilibrio, però poi guardate, avete il 9 di coppe che è una carta di forte appagamento emotivo, è la carta di qualcuno che raggiunge tutto quello che vuole,
C'è anche di nuovo un eremita al contrario, come se non aveste più bisogno, insomma, di cercare questa identità, individualità, perché vi siete staccati dall'amore romantico, dalle idee del passato, dalle credenze della famiglia, dai patti fatti con la famiglia. Nelle costellazioni familiari soprattutto si parla di lealtà familiari, e la lealtà familiare potrebbe essere: devi sposare uno di buona famiglia, no? Queste idee un po' retro, eh, insomma, potrebbero essere quelle che stanno sabotando tutto questo processo di sviluppo da parte vostra. Andiamo a vedere 7 di bastoni, perché secondo me qui inizierete a dire: no, le regole sono le mie, faccio come dico io porto avanti la mia situazione. Ecco, infatti c'è un 7 di bastoni che spiega un 7 di bastoni e un papa al contrario. Si tratta anche qui, secondo me, di rompere le regole, ragazzi, per cambiare la vostra realtà. L'eremita è colui che cerca la propria verità, cioè cos'è valido per me. Lasciate perdere tutto quello che avete imparato da piccoli, lasciate perdere tutto quello che dice la televisione, la società, gli amici, i parenti, e trovate voi la vostra verità, perché solo così riuscirete a raggiungere questo 9 di coppe, questa pienezza, questa abbondanza, questa, sì, mi verrebbe da dire gratitudine, no? Perché comunque la fanciulla qui ha proprio le braccia aperte, sta abbracciando tutto quello che sta per arrivare. Diciamo che il momento di isolamento dell'eremita vi serve per riflettere, per tagliare tutto quello che non vi serve e essere più fedeli, se vogliamo, alla vostra verità, a quello che ricerca la vostra anima, a quello che avete bisogno magari anche stando in coppia. Non è che veda una vera e propria separazione, però è come se ci fosse un riaggiustamento. Però è anche vero che avete un 4 di pentacoli al contrario che parla di distacco, di staccarsi, di togliere questa sorta di attaccamento, se vogliamo, al passato. Fatemi sapere come vi risuona, ragazzi. Diciamo che secondo me la cosa più difficile sarà, scusate, prendere le cose con calma. Prendere le cose in modo tranquillo, perché così riuscite a fare un po' il punto della situazione. È come un ok, detto nuove regole per mantenere in equilibrio una relazione o per creare una nuova relazione in equilibrio. Non vi nego che se questo fante di bastoni fosse il passato, fosse qualcuno che lascerete indietro, effettivamente qui avete due personaggi che potrebbero entrare, ma forse più il re di pentacoli sono come dei punti di riferimento, secondo me. Andiamo a vedere qualche oracolo. Casa dolce casa, carta numero 50. E io lo sento molto legato all'eremita, ragazzi, a questa carta, perché qua si tratta di capire che cosa o chi per voi è casa. La casa non è tanto intesa come le quattro mura, anche se qui fa proprio vedere la casa, ma è intesa come le persone che ci fanno sentire a casa. In inglese c'è una distinzione tra house, che è proprio la casa fisica di mattoni, e home, che sarebbe il focolare, l'ambiente casalingo, diciamo, no? Le persone che compongono la casa, se vogliamo. E io credo che qui vi stiate avvicinando a casa vostra, a quello che vi fa stare bene, a quello che vi può far espandere, insomma. Andiamo a vedere qualche altro oracolo. Carta numero 9, coraggio, salto dentro il mio coraggio. Molte volte, ragazzi, manca proprio solo il coraggio di fare il passo, di buttarsi, di andare avanti. Tenete presente, coraggio è uno dei significati della carta della forza, e qui si tratta di
prendere in mano la propria vita, di avere il coraggio di viverla come voi volete, senza stare lì ad aspettare che qualcuno vi salvi, che qualcuno vi faccia delle proposte, che qualcuno vi venga incontro, che qualcuno trovi la soluzione. Cioè, secondo me, prima dovete fare un lavoro su voi stessi. E dopodiché le cose è come se piano piano, è come se doveste dettare voi certe regole e poi farle, tra virgolette, rispettare. Cioè, questo è quello che voglio io. Se ti va bene, bene. Se non ti va bene, bene uguale. Mm? Guardate, mia nonna, buonanima, che era dell'11, del 1911, quindi vecchio stampo a livello di mentalità, era veneta e lei diceva: via questo, un altro de fresco. Quindi se una relazione non funziona, se che qualsiasi relazione sia, di amicizia, di lavoro, romantica, se c'è un qualche cosa che non funziona, è inutile star lì a rimuginare, a cercare di far funzionare questa cosa, a mettere stecchini da ogni parte per riuscire a far star su il castello in aria che ci siamo costruiti, e è meglio andare verso cose nuove, verso cose migliori, mm, verso una nuova vita, una nuova verità. Qui avete la ruota della fortuna, qualche cosa cambia, ragazzi. E quando c'è la ruota della fortuna di solito sono cambi grandi, importanti, sono cambi anche a 360 gradi, quindi potrebbe essere un cambio di vita, di relazione, anche di abitazione, per esempio, di lavoro. Va bene, andiamo a vedere qualche possibile difficoltà del momento. Perché mi è difficile essere positivo? Perché dovete cercare la vostra verità. Che cosa è importante per voi, non che cosa è importante per gli altri, e poi vedete che questa cosa non arriva. E quindi lì, insomma, questo 2 di spade e il 9 di spade si sentono. Il 9 di spade è una carta che pensa ripetutamente a quello che è già successo nel passato e che potrebbe ricapitare. È una carta di paura comunque, di preoccupazioni, di ansia. Andiamo a vedere una potenziale credenza limitante. Perché voglio avere il sopravvento sugli altri? Ah, è un po' come se voleste comandare. E questo ha senso se riprendiamo un po' l'esempio di prima del mi sono incapponito con una relazione, ho fatto tanto per questa relazione, magari ho speso anni, tempo, energia e non riesco a farla andare come io voglio. Ed è proprio quello il punto. Il volere è una questione dell'ego, però in una relazione si è in due e bisogna trovare un punto di incontro comune. E invece qui sembra quasi che voi vogliate comandare sugli altri, vogliate, diciamo, esercitare, passatemi il termine, il vostro dominio sugli altri. Questo perché? Perché così facendo voi vi sentite al sicuro. Di solito la dinamica è un po' questa, però in realtà è più sano cercare un punto di incontro comune. Andiamo a vedere un pensiero sul quale riflettere. Mi consento di aver paura sapendo che tutto è temporaneo. Quindi, sia che sia una situazione difficile, o sì, o una relazione difficile, ricordatevi che è temporaneo questo momento. Può essere temporaneo all'interno di una relazione o può essere la relazione che è temporanea. E l'ho detto anche in un altro video. Mi consento di aver paura. La paura va guardata in faccia. Non possiamo pretendere che le paure spaventino, ma possiamo superarle e quindi poi a un certo punto prenderle sotto braccio e portarcele con noi. Cioè tenerti sempre presente che avete paura e poi si fa qualche cosa per, tra virgolette, calmare un pochettino questa paura. Ragazzi, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi abbia dato degli spunti di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi, condividete il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. E se volete fare lo stesso lavoro per conto vostro,
potete farlo abbonandovi al canale, ovvero il lavoro delle credenze limitanti è ripreso anche nella sezione degli abbonati. Sono divise per tipologia, quindi le credenze sull'amore, le credenze sui soldi, le credenze sui figli, e hanno anche una suddivisione per chakra, perché in base ai traumi che si vivono su ogni chakra si acquisiscono credenze diverse. Comunque, i titoli dei video si vedono, sono pubblici. Vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!